oggi non è domenica a mio parere dovresti svegliarti oggi non è domenica a mio parere dovresti svegliarti guarda che ti vedo ragazzo smettila di sonnecchiare fuori dalle coperte guarda che ti vedo ragazzo smettila di sonnecchiare fuori dalle coperte ancora un po' sponi e supererai tuo cugino in quanto a ritardo ancora un po' sponi e supererai tuo cugino in quanto a ritardo